Anna Tatangelo ormai regina incontrastata del venerdì sera, incontrastata perché la controprogrammazione ormai è inesistente, questa sera ha omaggiato Madonna cantando tre delle sue celebre hit mondiali. La cantante di Sora nello specifico si è esibita con i brani Froze, Gogue e La Isla Bonita. Iconica nell'interpretazione della regina del pop, Luise Leronica Ciccone, ma assai lontana dalla verde e la spettacolarità che riesce a creare la cantante di Pacentra. Buona la prova di Anna però che, in una Rai sempre ben composta, riesce a portare un po' di spettacolo cantando e percorrmando tre brani della regina non solo del pop, ma anche di tutte le trasgressioni. Ottima scelta quindi per la futura signora D'Alessio che porta alla rete ammiraglia Rai un pizzico di internazionalità, per un programma come i migliori anni, ancorato alle tradizioni nostrane. Brava Lady Tata! Grazie a tutti!